Lascio la parola a Gerardo. Dovete fare del valo per Nallino. Grazie. Bene, ho scritto questa poesia perché tempo fa ho visto a Petrella che facevano, chiamiamolo scocciapignate, ma non era uno scocciapignate, quello che ricordavo io. Praticamente stavano lì a bucare dei palloncini, veramente una cosa che non mi è piaciuta. Al che mi sono detto, beh, glielo voglio cantare alla maniera mia. Ma questo lo che è? Questo è lo sciallo. Rompe i palloni invece delle pile. Mo c'ho paura fasse male in capo, manco stisse a sparare con un fucile. Pare che mo è da codice penale. Dice che non si può più, ci che è vietato. Perché se pochituno si fa male, il responsabile è sempre un comitato. Se dissi retta a tutti questi avvocati. Mo adesso, per giocare, oltre alla mazza, andremmo da sta tutti bardati del metto, dei campali e de corazza. Ma quando mai sei visto che sto gioco ha mannato chituno agli ospedali? Adesso mica si scherza con io fuoco, mancavoci lo di una criata sale. La sicurezza certo che è importante, ma senza tutta questa esagerazione, certi saputi, ne so sempre tante, o se le vo cercando ogni cantone. Beh, pure l'acqua è un po' pericolosa, dicevo io che se beveva lo vino. Se uno ti sembonne e non s'apposa, se certa rugna e t'arma io casino. V'avverto, state attenti, che chi tu non ha cria del caduccio non s'ammala, che allora veramente salvo ognuno i guai recollere con la pala. Che state a broncecarsi i palluniti, che state a festeggiare compleanno, però se serve a far giocare i pazziti, allora non parlo più per non fa danno. Però comette la soddisfazione di dare una botta, una pignata vera, tenendo un mani forte più passone, tramenti che gli gocci va per terra. Mi ricordo di quando si faceva dinanzi all'osteria di Quintino, con tutta quella gente che strilleva, e mena, mena mo, che gran casino. Mi rivedo più bravo Vespasiano, e quelle pile in file per una corta, e quella gente intorno a far baccano, una scena che davvero non si scorda. Tocca a Pannella. Ecco, se prepara, rompe quella dove ci sta un presunto. Chi tu non strilla in mezzo alla caciara, scanzeteci che pista spacca tutto. Celato bene come fosse scuro e dopo fatte due o tre girate, contenno i passi, va con qui o torturo ritto e deciso verso le vignate. Da qua, da là, è una gran confusione. E mena, mena, strilla la gente. Allora il suo alza più passone, si ferma e non gira a capezza niente. Indondito dagli strilli e dall'oride, va ancora innanzi, quasi sotto un muro, pose e gira a destra e si decide. Mira una botta e con le ovisciature.